corso a Roma le trattative quasi segrete, ma non segrete, fra Finocchiaro Aprile, Barbaro e altri dirigenti del movimento indipendentista che erano stati portati a Roma con un aereo speciale da Catania. C'erano le trattative sullo statuto e su quello che sarebbe poi avvenuto in Sicilia. Pesò enormemente in queste trattative la situazione di queste migliaia di giovani, perché le mamme, le famiglie, eccetera, che improvvisamente vennero a conoscere che il proprio figlio era nell'Evis, cercarono disperatamente di tirarli fuori, e addirittura a Messina pubblicava questo volantino, era pubblicato da un numero 109 sul separatismo messinese, ma naturalmente, come tutti i documenti, non vengono capiti nella loro integrità perché nessuno conosce il contesto nel quale i documenti si muovono. Che cosa diceva questo volantino? Attaccavano Finocchiaro Aprile, figuratevi, era la sezione del movimento indipendentista di Messina, che attaccava Finocchiaro Aprile. Figuratevi che Finocchiaro Aprile era un mito a Messina, quando le poche volte che andava a Messina la città entrava in festa, come se ci fosse chissà quale miracolo, quale santo, eccetera. Ebbene, diciamo, cosa diceva questo manifesto? Diceva che accusava Finocchiaro Aprile di non avere fatto una trattativa per questi giovani. Ma li lascia in galera a questi giovani, se ne frega, eccetera, eccetera, eccetera. E allora, e non era vero, perché purtroppo, dico purtroppo, ma non prendetemi per cinico, certamente le pressioni delle famiglie su sulle trattative indebolirono l'immagine e la forza della delegazione siciliana che contrattava col governo italiano, però chiedevano che questi giovani fossero liberati senza che niente uscisse nei certificati penali, anche nelle informazioni e nei schedari riservati della polizia, perché quando nel 45, come negli anni successivi, fino alla metà degli anni 50, chi voleva entrare nei carabinieri, nella pubblica amministrazione, chi voleva una licenza, un permesso qualunque, chiedevano informazioni per 7 generazioni. Anche la semplice maldicenza faceva perdere un posto di lavoro a una persona, anche la semplice maldicenza, perciò figuratevi che cosa si chiedeva. E allora erano tutti in imbarazzo, Togliatti, Nenni, De Gasperi, perché cosa dire? Ma ecco, anche questo travaglio è una documentazione per noi. Poi alla fine trovarono un escamotage che era quello di dire che diciamo uscivano di galera subito per ristabilire la pace, quei giovani che per intemperanza giovanile erano finiti nell'Evis. Era una contraddizione, perché se erano nell'Evis già avevano fatto un reato per il codice penale di allora che doveva essere condannato alla fucilazione perlomeno. Ma io dico questo fatto che può sembrare marginale e banale per dirvi com'è vero che ci fu la trattativa, com'è vero che entrarono tanti fatti in discussione, che poi tradire quel pactum fu un delitto e chi è complice di quel delitto è altrettanto responsabile. Ma io, ripeto, non vado oltre, ecco, voglio che ognuno dica la propria, ma è giusto rivolgere un pensiero a tutti, perché tutti avevano magari qualche difetto, i protagonisti della lotta separatista, che seppero dirigere bene la fase rivoluzionaria e che poi non seppero dirigere bene la parte successiva della pace, delle trattative, del confronto elettorale, che li prese proprio, li travolse, ma diciamo tutti hanno fatto qualche cosa per la patria siciliana, più di quanto noi possiamo immaginare. Dobbiamo essere orgogliosi, ecco, della lotta indipendentista. Il fatto della mafia è un fatto storico, perché noi la mafia la ritroviamo nei partiti italiani. La mafia, ci sono proprio testimonianze specifiche di pentiti di mafia che raccontano che diciamo da Roma arrivava l'ordine, c'è il memorandum c'è il memoriale pubblicato da allora di un certo Nicche Gentile, che dice che il capo mafia, che era il suo referente, gli dice toglieci mano, perché lui dice ma come in Sicilia sono tutti separatisti, noi ci dobbiamo infilare, e gli rispondono no, dice toglieci mano, perché nessuno vuole più l'indipendentismo siciliano, l'indipendentismo è finito, e la mafia, e io chiederò il permesso, diciamo, agli interessati per poter pubblicare questa verità. Ho conosciuto delle persone, ma lo dice Marcello Cimino sull'Ora, cioè la mafia in alcune province si prendeva l'incarico
di fare arrestare i giovani del Levis, e ci sono giovani che sono stati proprio, hanno subito minacce loro e violenze delle rispettive famiglie. Ripeto, siccome qualcuno è ancora vivente, ci muoveremo per avere delle testimonianze scritte, ma è un fatto. Ora, certamente, ci sono anche delle dichiarazioni da parte di Finocchiaro Aprile, da parte di altri, eccetera, sul ruolo della mafia. Parlano di una mafia che non esisteva. Per esempio, a Finocchiaro Aprile si attribuisce la frase in un comizio di Bagheria, e dice: se la mafia non ci fosse, bisognerebbe inventarla. Ma questa infelice frase, che ripete la frase che aveva detto Vittorio Emanuele Orlando, a cui nessuno la contesta. Questa infelice frase dimostra che la mafia non era così separatista, che se ci fosse stato non avrebbe detto questa frase. E poi, infatti, le cronache giudiziarie, le cronache giornalistiche, le migliaia di delitti commessi dai mafiosi con protezioni che non sono certamente riconducibili al separatismo, così come la strage di Portella della Ginestra, non è dovuta affatto a niente che abbia a che fare con il separatismo, ma nasce, muore e cresce con tutti i suoi misteri, con tutte le sue infamità nell'ambito della lotta tra i partiti italiani. Anzi, dico di più, perché se ci fosse stato un forte movimento separatista in quel momento, la Sicilia non sarebbe stata terra di scorrerie da parte di delinquenti e similari. Ora, amici miei, io vi dico soltanto questo, che già tutti questi fatti degli anni 40 dimostrano che cosa significa la specialità dello Statuto siciliano. Noi oggi abbiamo un impegno, che è quello di farlo applicare lo Statuto siciliano, non perché nello Statuto siciliano si esaurisca la nostra richiesta o il nostro programma politico, ma perché è un diritto irrinunciabile del popolo siciliano, un diritto fondamentale del popolo siciliano che è stato soppresso. È un atto di illegalità incostituzionale, quindi tutti quelli che si battono il petto parlando di moralismo e di legalità debbono fare i conti con lo Statuto siciliano. Se noi togliamo lo Statuto siciliano, se noi lo trasformiamo in una barzelletta, è chiaro che c'è un'amnistia di fatto, non solo per i farabutti che hanno violentato il popolo siciliano, ma anche per i traditori della Sicilia che si sono contrabbandati i diritti del popolo siciliano per fare la loro sporca e indecorosa carriera. Ecco perché noi parliamo dello Statuto, ma noi guardiamo all'Europa, guardiamo al Mediterraneo, guardiamo al mondo. Noi dobbiamo fare, questa è un'opinione del Fronte Nazionale Siciliano Sicilia Indipendente, che si può condividere o si può non condividere, ma noi pensiamo che siamo in una fase della civiltà, in una fase anche dell'Europa stessa, in cui i popoli possono parlare da sé, possono parlare tra di loro, possono collaborare tra di loro, e bisogna lanciare grandi iniziative di sviluppo, di collaborazione, di valorizzazione delle risorse e delle ricchezze, di recupero delle identità, perché le identità dei popoli sono dei beni dell'umanità, dei beni culturali di tutta l'umanità, anche la lingua siciliana. Certamente io avrei dovuto parlare in lingua siciliana, ma non ci saremmo capiti bene. Ecco, e io mi permetto sempre indegnamente di fare un paragone con Ben Bellà. Ben Bellà, l'eroe, perciò dico indegnamente, il paragone è riferito solo alla lingua, non mi fraintendete. Ben Bellà disse, scrive nelle sue memorie, che lui era mortificato perché andava ai convegni negli anni 60, ai convegni dei popoli arabi, perché la lingua araba era già una lingua scomparsa, la lingua corretta araba, quello che si parlava erano tanti dialetti, però i nazionalisti giustamente si sforzavano di parlare l'arabo corretto, che si parlava nell'Università di Palermo e in pochissimi altri posti, non c'erano